Olio essenziale di sandalo, sandalwood, è riperito a modo sostenibile dalle Hawaii. Colgo l'occasione ad augurare la popolazione hawaiiana una veloce e pronta ripartita dopo la devastazione subita, dove doTERRA si è attivata subito con l'associazione Healing Hand a raccogliere i fondi e triplicando il raccolto ha devoluto tutto alla popolazione hawaiiana. Io mi sono imbattuta in questo meraviglioso olio essenziale cercando una sostituzione dell'olio essenziale del frankincense che è altrettanto prezioso, però a mia madre riportava molte emozioni che li associavano ad altre cose. Quindi ho cercato un buon sostituto, tanto perché l'olio essenziale del sandalo è un potentissimo antitumorale. Sono stati fatti tanti studi scientifici che riportano come questo prezioso olio induce la cellula tumorale all'apoptosi. Si utilizza molto nei casi della ZALMER, della sclerosi multipla, nelle lombalgie, sciatalgie, aiuta la riparazione della cartilagine. Quindi si utilizza molto sull'eruzione cutanei, infezioni e rigenerazioni cutanei, nei nei, radiazioni ultravioletti, vitiligine. È un potentissimo afrodisiaco, sedativo, calmante, tonico, antidepressivo, quindi aiuta alle guarigioni delle malattie dei organi riproduttivi. Sistema linfatico, problemi mestruali, cistiti, tosse, catarro, singhiozzo, tubercolosi. Lavora tantissimo sui nervi, tanto i nervi della sciatica per esempio, tensione nervosa, circolazione sanguigna. E aumenta l'ossigenazione intorno alla ghiandola pineare e pittuitaria ipofisi. Quindi è un antidepressivo, calmante, antisettico. Ha un profumo morbido, legnoso, speziato, dolce e balsamico. Quindi lo preferisco molto. E spero e auguro a tutti di provarlo. Grazie.